Modificare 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 Pallavolo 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 Pregare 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 Pisello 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 Prima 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 Stomaco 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 Naso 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 Restare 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 aiuto aiuto maiale maiale modificare pallavolo pallavolo pregare pregare pisello prima prima stomaco stomaco naso naso restare restare aiuto aiuto maiale maiale tempo meteorologico Tempo meteorologico Odiare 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 Piace Arrendere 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 Bicicletta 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 Attraverso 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 Alluno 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 Nel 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 Risposta Risposta Pensare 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 Odiare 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 Piace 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 Arrendere Arrendere Bicicicletta Bicicletta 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 NEL RISPOSTA RISPOSTA PENSARE PENSARE TURNO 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 SCARPE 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 GUIDARE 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 ORSO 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 MUTTA MUTTA COLLO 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 ESAME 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 ABBAIARE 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 Trova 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 Costa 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 Turno Turno Scarpe Scarpe Guidare Orso Orso Mucca Mucca Collo Collo Esame Esame Abbaiare Abbaiare Trova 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 Costa Costa Conservare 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 Muscolo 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 Sparco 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 Fortuna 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 Ventoso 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 Figlio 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 Eroi Eroi Zio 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 Veloce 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 Valle Valle Conservare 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 Muscolo Muscolo Veloce Sparco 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 figlio eroe eroe zio zio veloce veloce valle valle dietro a dietro a dietro a dietro a orgoglio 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 bere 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 volere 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 facile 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 pulito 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 caccia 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 morire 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 pagare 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 Palco scenico. Dietro a. Dietro a. Orgoglio. Orgoglio. Bere. Bere. Volere. Volere. Facile. Facile. Pulito. Pulito. Caccia. Caccia. Morire. Morire. Pagare. Pagare. Palco scenico. Palco scenico. Colpire. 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 Contare. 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 Gesso. Gesso. Colpire. Gesso. Gesso. Colore. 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 raccontare nipote amico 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 contro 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 fiore colpire contare contare gesso gesso colore colore raccontare raccontare nipote nipote amico amico contro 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 appena appena fiore fiore su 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 fabbrica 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 gatto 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 volpe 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 bisogno ancora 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 s infornare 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 di difficile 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 lento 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 su su fabbrica fabbrica gatto gatto volpe volpe bisogno bisogno ancora ancora infornare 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 di di difficile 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 lento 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 il giro il giro il giro il giro il giro porta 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 giù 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 vivo genitori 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 memoria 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 giovane aquilone aquilone dire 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 il giro il giro pollice pollice porta porta giù giù vivo genitori genitori memoria memoria giovane giovane aquilone aquilone dire dire adesso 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 dolce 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 sognare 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 Mela Buco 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 Palestra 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 Catturare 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 Cena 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 Righello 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Adesso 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 Dolce Dolce Sognare Sognare Mela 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 Buco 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 Cip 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 Cibo Cibo Scrivania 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 Ciotola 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 Cane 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 Torre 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 Provare Corto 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 Bene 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 Quir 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 manzo cibo cibo scrivania scrivania ciotola ciotola cane cane torre torre provare provare corto corto bene bene squillare squillare manzo manzo il petto il petto il petto il petto il petto Elefante Chiamata Chiamata Prendere Prendere Dado Dado Mano Mano Cavallo Cavallo Nuvoloso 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 Il petto Il petto Elefante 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 Chiamata Chiamata Prendere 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 Gonna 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 Dado dado mano mano maiale maiale cavallo cavallo nuvoloso nuvoloso vittoria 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 taglio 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 osso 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 matita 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 vivere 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 interrupple interruttore Wouldn't , interruttore Marmellata Stivali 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 Infermiera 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 Poliziotto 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 Vittoria Taglio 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 Osso Osso Matita Matita Vivere Vivere Interruttore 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 Marmellata Marmellata Stivali Stivali Infermiera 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 Poliziotto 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 Fermare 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 In giro In giro In giro In giro In giro Venire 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 Mangiare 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 Viaggio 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 Riempire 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 Fresco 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 Sangue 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 Zucchero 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 Libro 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 Fermare Fermare In giro In giro Venire Venire Mangiare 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 Fresco. Sangue. Sangue. Zucchero. Zucchero. Libro. Libro. Piccolo. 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 Coppia. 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 VEDERE. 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 Nonno. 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 Capre. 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 Capra. Invitare. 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 Preoccupazione. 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 Verde. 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 Riposo. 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 Indossare. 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 Piccolo. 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 Coppia. Coppia. Vedere. Vedere. Nonno. Nonno. Capra. Capra. Invitare. Invitare. Preoccupazione. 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 Verde. Verde. Riposo. Riposo. Indossare. Indossare. Sofio. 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 Brutto. brutto scrivi scrivi madre madre sedia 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 di spessore di spessore di spessore di spessore assetato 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 ginocchio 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 tenere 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 soffio soffio brutto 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 scrivi scrivi madre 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 pane pane di spessore di spessore di spessore assente hai di spessore tenere prima colazione aspro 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 femmina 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 borsa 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 gomito gomito cravatta cravatta segreto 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 tirare tirare godere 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 prima colazione prima colazione prima colazione aspro aspro femmine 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 gomito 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 cravatta cravatta e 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 tirare tirare godere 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 asciutto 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 tartaruga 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 sfinire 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 dare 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 gioia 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 friggere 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 coltello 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 lavoro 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 comunque stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi Foresta Asciutto Tartaruga Tartaruga Finire Finire Dare Dare Gioia Friggere Friggere Coltello Coltello Lavoro Lavoro Stare in piedi Stare in piedi Sposare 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 Programma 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 Ridere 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 Perdere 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 Presente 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 mucca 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 cucinare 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 aula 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 grido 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 rana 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 perdere rana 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 Aula. Aula. Grido. Grido. Rana. Rana. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Moneta Moneta Freddo Freddo Danza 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 Blu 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 Barbiere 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 Giardino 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 Orecchio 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 Camminare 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Prendere in prestito Prendere in prestito Moneta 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 Freddo Freddo Danza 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 B Orecchio Camminare Camminare Disegnare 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 Speranza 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 Pazzo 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Bomba Imparare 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 Padre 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 Zia Sia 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 Caldo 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 Disegnare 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 Speranza Speranza Pazzo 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dai un'occhiata Dai un'occhiata Speranza Bomba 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 Imparare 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 Padre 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 Zia Sia sia caldo caldo uso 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 triste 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 lezione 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 giocare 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 saltare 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 indietro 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 notare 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 lavaggio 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 vendere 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 chiedere udent chiedere craft Hij el Uso Uso Triste Triste Lezione Lezione Giocare Giocare Saltare Saltare Indietro Indietro Notare Notare Lavaggio Lavaggio Vendere Vendere Chiedere Chiedere Colla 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 Arriso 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 Coraggioso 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorridere Votazione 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 Autunno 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 Paura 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 Arretrato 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 Sandwich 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 Malato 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 Colla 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 Riso Riso Coraggioso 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Votazione P versus Votare Votazione Votazione Doppondere Iss JAKE Cidero Arretrato Sandwich Malato Magro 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 Calzini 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 Menzogna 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 Grazie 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 Spingere Spingere Topo Topo Spazzola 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 Pepe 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 Bollire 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 Caramella Onze Caramella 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 Menzogna. Menzogna. Grazie. Grazie. Spingere. Spingere. Topo. Topo. Spazzola. Spazzola. Pepe. Pepe. Bollire. Bollire. Caramella. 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 Selvaggio. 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 Grande. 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 Cantare. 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 Affamato. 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 Parlare. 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 Dente. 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 Sedersi. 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 Latte. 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 Aquila. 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 Ufficiale. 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 Selvaggio. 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 Grande. Grande. Cantare. Cantare. Affamato. Affamato. Parlare. Parlare. Dente. Dente. Sedersi. Sedersi. Latte. Latte. Aquila. Aquila. Ufficiale. Ufficiale. Braccio. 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 Scusa. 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 Contanti. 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 Ottenere. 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 Volare. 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 Verdura. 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 Lungo. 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 Cappello. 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 Coniglio. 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 Molto. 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 Braccio. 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 Scusa. Scusa. Contanti. Contanti. Ottenere. Ottenere. Volare. Volare. Verdura. Verdura. Lungo. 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 Cappello. Cappello. Coniglio. Coniglio. Molto. Molto. Amore Mostrare Mostrare Leone Pompiere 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 Famiglia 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 Immagine Immagine Forchetta Forchetta Cucina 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 Partire Partire Uccidere Uccidere Amore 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 Mostrare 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 Leone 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 Pompiere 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 Famiglia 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 Cucina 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 Partire Partire Uccidere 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 Aspettare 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 Conoscere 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 Aspettare Astuccio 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 Aspettare exploring Spalla. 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 Solo. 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 Giacca. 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 Corpo. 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 Messaggio. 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 Forte. Forte. Aspettare. Aspettare. Spiacente. Spiacente. Conoscere. Conoscere. Astuccio. Astuccio. Spalla. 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 Solo. Giacca. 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 Corpo. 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 Messaggio. Messaggio. Crescere. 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 Punto. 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 Piatto. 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 Passaggio. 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 Mossa. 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 Pasto. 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 Enorme. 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 Acqua. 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 Abiti. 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 Correre. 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 Enorme. Acqua. Acqua. Abiti. Abiti. Correre. Correre. Occhio. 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 Giallo. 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 Patata. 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 Arrabbiato. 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 Umano. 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 Forbici. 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 Guardia. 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 Costoso. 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 Marrone. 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 Pollo. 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 Occhio. Occhio. Giallo. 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 Patata. Patata. Arrabbiato. Arrabbiato. Umano. Umano. Forbici. Forbici. Guardia. Guardia. Costoso. Costoso. Marrone. Marrone. Pollo. Pollo. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Alto. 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 Tesoro. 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 Capo. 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 Farfalla. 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 Insegnare. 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 Indipuntere. Dipingere. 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 L'e-sport. Gli sport Gli sport Gli sport Fumo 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 Piangere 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Alto Alto Tesoro Tesoro Capo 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 Farfalla Farfalla Insegnare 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 Dipingere Dipingere Gli sport Gli sport Gli sport Fumo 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 Piangere Piangere Trigione Zanzara Zanzara Romanzo Amaro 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 Piede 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 Rompere Presto Piede Presto Piede Piede Punto Piede Punto Piede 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 O rompere O rompere Presto Presto Serpente Serpente Punto Chiaro Chiaro Orologio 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 Posta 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 Figlie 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 Ziola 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 Pantaloni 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 Visita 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 Lieto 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 Bagnato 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 Medico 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 Avere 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 Orologio Orologio Posta Posta Figlia Figlia Viola Pantaloni Pantaloni Visita Visita Lieto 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 Bagnato Bagnato Medico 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 Avere Avere Passo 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 pranzo insegnante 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 dentista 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 arrivo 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 trasportare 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 raccogliere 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 bella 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 ascolta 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 uovo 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 passo passo pranzo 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 ferma arrivo 에서 arrivo arrivo trasportare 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 raccogliere raccogliere bella bella ascolta ascolta uovo uovo ponte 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 debole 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato leggere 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 dopo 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 insieme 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 VECCHIO NERO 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 SERRATURA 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 PONTE PONTE DEBOLE DEBOLE GRIGIO A BUON MERCATO LEGGERE LEGGERE DOPO DOPO INSIEME INSIEME VECCHIO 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 NERO NERO SERRATURA SERRATURA DORMIRE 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 SOPRA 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 PESCE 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 CAMICIA CAMICIA STUDIA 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 LODE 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 PRESTO Presto, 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 terquino, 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 viso. Viso, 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 guarda, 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 guarda. Dormire, dormire. Sopra, sopra. Pesce. Pesce. Camicia. Camicia. Studia. Studia. Lode. Lode. Presto. Presto. Tecquino. Tecquino. Viso. Viso. Guarda. Guarda. Povero. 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 Pelle. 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 Parimento Animale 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 Destra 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 Acquistare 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 Capire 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 Male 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 Mettere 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 Nonna Povero Povero Pelle Pelle Povimento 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 Animale Animale Poi 여기서 Poi Dessuite ку Descritte Poi Ped feminine Acquistare Mettere Crepe ем male mettere nonna basso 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 calcio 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 assente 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 seguire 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 hannetra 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 gamba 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 formica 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 Pieno. Inviare. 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 Dito. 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 Basso. Basso. Calcio. Calcio. Assente. Assente. Seguire. Seguire. Hanedra. Hanedra. Gamba. Gamba. Formica. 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 Pieno. Pieno. Inviare. Inviare. Dito. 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 Pieno. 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 Pieno.